Paura antica È antica, quella paura chiusa nei pensieri, dimenticata, in fondo alle scale del cuore. Tinge la luce dei giorni, accompagna la danza dei sogni. Si perde in un abbraccio rubato alla speranza, e spegne l'ultimo sorriso di un addio. Madre di tutte le angosce, matrigna di ogni coraggioso gesto, non sei così straniera e fosca, o morte, se mi saluti dagli occhi di chi amo. Grazie. Grazie.